No, c'è anche un po' cazzo dentro, non fare... No, non so, io ho... Qui ci passiamo a staccare, eh? Ah? Sì. Ok, è passato. Sì, è passato. Sì, è passato. Sì, è passato. Sì, è passato. Allora, adesso... Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Tutti due, dai. Dolce. Buono, buono. Buono, buono. Dai, dai, dai. Sei duro. Il cinghio. Bello. Portalo, la vita. Adesso, adesso, adesso. Metti la giro, forte. Sì. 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 Buono. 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 Buono.